Nel cubo di luca, pacca, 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 si, si, spacca tutto quello che trovi, Crypto Vai, oddio, yes, ma è una casa, una gigantesca casa di Lego, è dentro un blocco, si, vabbè, ma è si è girata come cosa, scusa, tu l'hai trovata così per terra, è splendida Oh, guys, salve a tutti, sono i spi giochi e bentornati in Minecraft per una nuova sfida dei Lucky Block giganti in compagnia di Luca e Crypto Eh, salve, ciao E oggi siamo tornati con i Lucky Block giganti delle Lego, avete visto che siamo completamente in un'isola fatta totalmente di Lego Ma sono proprio dei Lego, eh, spi Guarda l'omino gigante Sì, ma l'obiettivo, Luca, e soprattutto Crypto, oggi non è costruire con le Lego, bensì cerca di sopravvivere perché chi raggiungerà per primo i 20 morti verrà completamente squalificato E soltanto sopravvissuto verrà dichiarato vincitore, quindi diamo inizio a questa sfida delle Lego Tre, due, uno, quindi diamo inizio a questa nuova sfida di Lucky Block delle Lego Io mi butto subito, oh Dio Uh, cosa c'è qui? Aspetta, oh mio Dio, no, no, piano, piano, mi sono già incagliato Ma se li calpesti fanno male? Ma no che lo fanno male, Luca, se va in giro scalza ovviamente fanno male Mamma mia, cosa? Uh, cosa sto trovando? Ho trovato, non sotto il bastone oscuro E anche un creeper esplosivo, ma dai, non è giusto Ho trovato l'armatura Hai già trovato l'armatura? Io sono, sono ancora poverissimo No, io ho l'armatura delle nuvole Cosa fa questa? Dimmi che mi fa volare, dimmi che mi fa volare No, non mi fa volare Espi, a trovare Cos'è, cos'è? Ai, l'ho trovato anch'io Non vuoi iniziare una sfida con questi bastoni della morte Attento però Oddio Porca miseria, ha cripto, sei ancora vivo? Che cosa state facendo? Sto provando a cercare il mio bastone Oddio, no Io ho trovato la bandierina Ma cosa te ne fai di una bandierina, Luca? Guarda cosa abbiamo trovato noi piuttosto Cos'è? Ma tu sembra una mumma Ha detto a cripto, però Non guardarmi Guarda, è un gatto Guarda, è un gatto Ecco, ecco, è già completamente vaporizzato Dov'è finito, Luca? Dov'è? Ti struzziato Espi, vieni, mi Ma certo che ti vengo Vieni qua, cripto Vieni qua Oddio No, no Ha vaporizzato pure me Un martello E vabbè Ma ho trovato un martello gigante Chi vuole assaggiare Il mio martello gigante E tu vuoi assaggiare questa cosa? Davvero? E là Che è successo? Mi espora Un pozzo fatto di Lego Guarda che spettacolo È un pozzo fatto di Lego No, no, no Voglio vedere Ma hai visto che pantaloncini femminili a cripto? Cosa? È qualcosa di bellissimo Non ti sei visto che pantaloncini femminili hai? Oh mio Dio Sei bellissimo Mamma mia Però Crypto ho ancora Un conto in sospeso con te Voglio provare questo mio martello Guarda fermo Guarda che cosa Guarda cosa qui Ma tu c'è il martello di fuoco È bellissimo Vabbè Piazza piazza la torta Fa qualcosa di particolare sta roba Guardate No, è una torta gigante È una torta gigante Tutta per Luca però Niente per te Ma come è tutta per Luca Ma se l'è mangiata Ma come hai fatto? Ma non ci sta nemmeno dentro di te Luca Io la so mangiata tutta Via Vieni Gli ha dato sicuramente qualche potere speciale Dobbiamo riprendere Eh sì Sicuramente Non rifugiarti dentro la casetta di Lego No, no Però c'è il martello forte C'è il martello forte Fallo schiattare Fallo schiattare Così Una bella Però non è che me C'è Hai accoppato entrambi Anche io Oh mi piace un sacco questa cosa Gritto Cos'è face Perché mi sponi Gli zombie giganti No, sono È una È una Lego Ah sei tu Luca Ma È una propietta particolare Che cosa Guarda Guarda Che cosa Tu sei Tu sei Tu sei trovato Guardate le patatine Oh ma ce l'ho anch'io È inutile È inutile Che mi corrompi così Porca Mi si è piuttosto Io ho trovato questo Che si chiama È un blocco sconosciuto Questo Voglio vedere cosa fa Si carica E poi si faccia Oddio Ok Forse un pochino Letale come cosa Uh cosa Non ho trovato Un elmetto Un elmetto Veramente Veramente bello Adesso Non sono più Un arco Ma anche io ho trovato Un arco Prima Ma non fa niente Voglio provare il mio Invece Guarda È di vetro È bellissimo Stai fermo Un attimo Stai fermo Un attimo Oh porca miseria Cosa ha fatto Non lo so Tipo Ho fatto scoppiare tutto Uh fa male Quest'arco Ti fa male No Non creare Dei giganteschi Colone di formaggio Per favore Lasciami stare Metti Non griffare Mio lucky block Luca fermati È l'ultima volta È l'ultima volta Ti fai male Vabbè Se non ti fai male Da solo Ti faccio male Io Oh qualcuno è schiattato E ha scoperto un altro tipo di lucky block Cos'è questo coso Vediamo Ok no ci sono dei materai normali Però sto sprintando un sacco Oh no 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 TNT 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 Piano piano Cos'è successo? Ok niente È semplicemente esplosso Lo zombie gigante Il mio lucky block è inagibile Davvero Luca? Uh cosa non ho trovato? Vediamo se riesco a renderlo ancora un pochino più inagibile È incasinato Luca guarda cosa ho trovato Ho trovato un'arma di istruzione di massa Sai cosa posso fare? Cos'è quell'armatura? Guarda cosa fa questa? Guarda quanto spacca? Guarda quanto casino fa? Oh mio dio Oh mio dio dove sono intrappolato? Intrappolato in un tempio Stupido Non sono stupido Semplicemente sfortunato un pochino Dove dove vedrai Guarda Guarda come te lo faccio fuori Guarda come te lo faccio fuori Ma cosa? Non lo so cosa è successo Sono io Bello Sei pronto Luca? Hai griffaggio all'estremo Guarda quanta roba Guarda che ha le spalle Al posto che spaccare Guarda cosa c'è Guarda che è un pulcino gigante Che cos'è il pulcino più intorno a provvedicarsi? Cresta che esce da un uomo Ma è comparso a nulla? Ma è un cilindro quello Non lo so dove si è comparso Perché ops Mi vedete se avrei stato io ragazzi Ma come? Mi hai fatto spawnare un pulcino gigante? Eh sì Ho aperto tipo un blocco Non lo so Però non aveva fatto nulla sul momento Però credo sia quello Ma ti rendi conto se un pulcino del genere Ci griffa al Lucky Block È la peggiore delle sciagure Poteva nasce nel tuo spawn Irrisposta Magari però possiamo farlo nascere Nel cubo di Luca Spacca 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 Sì Spacca tutto quello che trovi E' dato uno squalo gigante Come uno squalo Oh hai visto che c'è Oh mio Dio Eh ma io sto morendo Non voglio perdere uno squalo gigante Oh mio Dio Ma che roba è Ma è spettacolare Esattamente sotto lo squalo Sta piangendo Non è che sta piangendo È sudore quello Ah gli squali che sudano È vero Eh beh è ovvio Scusami Sì no com'è che stanno idratati Dai piglia la strega Mamma mi hai fatto morire Prima e ora questa La mia va in detta Però io non penso che uno squalo basti Perché non si è griffato così tanto il cubo Anzi potrebbe esserti utile Prendiamo se troviamo qualcos'altro Uuuu Ah no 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 Però Non la tenete così Non la tenete così Ok Te l'hai meglio a cercare Certo che la vado a cercare E dannazione Sono stato ben nato Un'altra volta dalle streghe Me ne vado Me ne vado Cos'è sto coso Che cosa Ok, adesso diciamo che il griffing È il blocco di Luca È completato Cos'è? È un elefante Non lo so, oppure la mamma di Luca Non lo riesco a capire Il scraziato è mia mamma Ragazzi, c'è il mio squalo a fuoco Aiuto Ma come lo squalo a fuoco? Prova a usare un po' dell'acqua per speglierlo Eh vabbè Luca, ti sei giocato lo squalo Ma dai Vieni a vedere Espy Oh, ho trovato la spada di Iron Vader Ma lascia stare quelle porcate Vieni a vedere cosa ho trovato io Una spada arcobaleno, guarda Penso che sia anche piuttosto forte Espy, con una grande fornace sai cosa si può fare? Colpirti con una grande spada No, ma dai Oh porca, mi sei volato giù Non volevo Luca Ma volevo farti un regalo Scusami Crypto, non si vendica così Luca Oh mio, ti ho ancora una spada di legno gigante Tu sei un gigantesco nube Sei buono? Stai buono? Non usarla contro di me Non usarla Non farò Non, non farò Aia Ascettate un attimo Pace, pace Pace, sei sicuro? Soltanto se mi fai il regalo che hai promesso prima Pace Vieni qua, guarda cosa ho in mano E cos'è la tavola da surf? Cos'è quella cosa? Ma ecco No Eh vabbè ma Gritto decide di ammazzarsi da solo Va bene È grande carne Grande carne Fatta nella grande fornace Scusa ma stai scherzando? Me la posso mangiare? Se la mangio Scusa quanto mi sa E se cosa si fa anche nella grande fornace Espy? Che cosa? I grandi biscotti Ma tu Oh no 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 dammelo subito Dammi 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 Eh cosa mi dai? Mi hai buttato giù prima eh Mi devi dare qualcosa di buono Se non vuoi che ti butti Ah ah non lo so Delle mele dorate Inciantate Delle mele Che è che l'ha fatto? Cripto Cripto Ci vendicheremo di te Cosa è quella cosa gigantesca? Non lo so non mi piace Non va bene Non è il servettorio Non va bene Non fate così tanto casino Che riempite tutto Cosa stai facendo? Non è un autobus bellissimo Ma è un autobus Autorizzato Cripto La smetti di fare il parchettatore a busti Eh vabbè ma ogni volta Si ammazza da solo Luca ci toglie ogni tipo di soddisfazione Oh sto per cadere anch'io No non farlo Maledetto Vuoi una mano? Ma cos'è una pistola creeper? Maledetto Stai lontano da me Non ti voglio No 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 Guarda che ti piglio con le frecce Vieni qua Ah Io lanci creeper Cosa fai tu con le frecce? Ti prendo lo stesso Piglialo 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 Cos'è? Così? Uuuu No no Come ho fatto a non andare giù? No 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 Capo Capo Cos'è sta coalizione? No Oh yes Vendetta Finalmente Grande cripto Se avessi qualcosa e non fossi povero te lo darei Espi me li hai messi tu tutti questi tulipani qua sotto Ma di cosa? Di cosa stai parlando? Ma no Cos'hai lanciato una granata? Qua davanti A tulipani che li ha sparsi ovunque Vi piace il mio regalino? Come che regalino? Dove sei? Sei lì in cima? I tulipani Come hai fatto a salire lì? Vi hai detto ci vuole Eh ho trovato un paio di enderperle Ma sei sulla panno del coso Ci vuole freghere tutti i lacchi blocchi sono lì sopra Eh sì ce ne sono qui un po E ho trovato anche un'altra cosa esplosiva Volete provarla? No no grazie Per carità assolutamente no Allora facciamo così Se risponderete correttamente a questa domanda D'accordo Un brutto presentimento Non che se scappassimo secondo te ci prende lo stesso vero? Allora Visto che avete lì tutti quei tulipani bellissimi Voi sapete quali sono le sorelle dei tulipani? Ah Le sorelle? Sono le rose Le margherite Le margherite Le sorelle sono più vicine Sono più vicine Cosa sta vicino? Eh margherite appunto ci sta una margherita No Le Tulipani sono rossi Hanno sette occhi Ma no ma Le sorelle dei tulipani sono le tulifocacce Oh no Crypto No no Cosa sta lanciando? Cosa sta Oddio Ha funzionato Un po' vorrei morire dopo questa macchina È meglio Se succede questo E ora lo pigliamo No Sì Sono bloccato No Fermi È qui dietro Lo sto provando a prendere Luca dove sei finito? Luca? E mi ha ucciso Sono sul coniglio Ma come? Guarda cosa qui è Io mi devo soltanto vendicare Vendicare Luca Ah Porca miseria L'ho preso L'ho preso lo sniper Sì vabbè ma non ti serve nemmeno il mio aiuto Porca miseria Ma Luca ti rendi conto che stai distruggendo ogni singola cosa su quest'isola? Sì? Tutto il nostro regno di Lego Sì È andato? Buono È andato Buono perfetto Ma ora quasi quasi Può andartene anche tu No Scusa Vieni qua Vieni qua Uh No Ok Ora Stavo Ma non sono io che sparo Mi sa che è scritto Sei sicuro? Ah no Sei tu Non incannarmi Vieni qua Mi ha buttato giù maledetto Maledetto tu e le tue esplosioni Ora vedrai che te la faccio pagare A me? Sì Tu Ma dai che mi sto facendo gli affari miei Non ti avvicinare Non ti stai facendo gli affari tuoi miei Lo uso sai eh Che cos'è quella cosa? Cosa lì? Ho paura di usare Non lo so di cosa si trova Hai sponato una cosa casaccio Non ti servirà nulla Vieni qua Vieni qua maledetto Si posso scapparci sopra Oh mio Dio Uh è un'auto espy È un'auto da corsa Ma cosa te ne fai Luca? È un'auto da corsa È una Lego machine Scappo via Vieni qua che ti prendo Tu e le tue macchie da corsa No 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 Non mi prenderete No Dove sta andando? Dove sta andando? Non buttarti Fermo Luca Fermo Luca In realtà non voglio Ah non ti voglio far del male Fermo Fermo Devo farti provare una cosa In realtà non ti stavo seguendo per ucciderti Volevo soltanto farvi indossare questa L'ho trovata E per il suo capitolo Doni moltissimo Bellissima Ti piace? Vediamo Oh ma sei una bellissima principessa Ma mi prendi in giro? Cripto prendilo Prendilo ora che Si è distratto Si è distratto con l'armatura È troppo vanitoso Era tunnel del vento Non provare A prendermi Mi scappato Guarda che ne approfitta subito Ok ci sono quasi L'ultimo sforzo Dovrei essere Ma Luca sei già qui? Cosa stai facendo? Ma hai scavato Dentro all'emiglio di Lego E sei arrivato qui Prima di me Puoi essere Ma lo sai che sei bellissimo Ti dona tantissimo Cosa ci fai qua sopra? È mio Eh non lo so Pensavo che ci fossero Di anche bloccarmi Ma troppo Uso quello che volevo usare Che cos'è che vuoi usare? Oh porca miseria Che hai fatto? Cosa è so E tu dove spunti fuori? È arrivato l'uomo con la testa nera Ho trovato tipo Un pezzo di armatura Non so quale sia Però mi sta dando il volo Ma come? È illegale Ma non si può Abbiamo detto che non si può volare Ma come non si può? Lo sai benissimo Che qui è vietato Utilizzare il volo Dacci subito quel pezzo di armatura Dobbiamo distruggerlo Ho distruggito tutto Dai non fare storie E consegnaci la tua armatura O comunque un pezzo Che ti fa volare Veloce Troppa Devi Fa parte le regole Ah va bene Fatta Non doveva andare così Fermi Sì ma scusa Ma ti toglie il metto Che ti dà Il volo Avvicinarti Perfetto Questo dobbiamo distruggerlo Comunque Tu cos'hai fatto qua? Ma è una casa Una gigantesca casa di Lego È dentro un blocco Sì vabbè ma è girata come cosa Scusa tu l'hai trovata così per terra Ma è splendida È una casa di Lego Dentro un blocco Mi sembra adeguata Sì ma la tua casa è pure rotta Al frigorifero con la porta staccata È stato l'ingegnere che la costruita Eh sì D'è la colpa l'ingegnere Guarda che bello che è il bagno Questo è il bagno È staccato da parte Ma dai Luca Ma cos'è questo schifo È per un po' di prefaccio Pace la tele Luca È lasciato il gas acceso Perché è stato tutto a fuoco No ma fa la cucina di qua Ma cosa Allora cosa è stato Sta bruciando Ma è letto cripto Valla prende Valla prendere Perché c'è un cervello qua dentro Come c'è un cervello Cosa di Oh no Me l'ha teso dell'omino Fai una bella cosa Scappiamo da dentro l'omino Scava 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 Oh Oddio Ok ci sono Cava scava scava Non ci prenderà mai No È stata una brutta idea Oh no Luca Adesso rimango tutto solo con cripto Oh no Oh no No lasciami pace Non toccarmi Hai già fatto fuori Luca Puoi scegliere questo O questo No No Oppure mi butto Oppure mi butto Ah Dannazione Ah E va bene No sono scivolato Sono stupido Sì Tu cuori e mezzo Non ci credo Ce l'ho fatto Nonostante tutto Ah Porca miseria C'è che è stato E cripto Decisamente Ok allora dobbiamo fargliela pagare Alla grande Ah No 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 Eh vabbè Ci ha mattato entrambi Dai che qualcosa di buono Trovo L'arma definitiva Quella che mi servirà Per il duello finale Ciao Come va Oddio cosa stessi tu Ciao Ciao Ascolta ma sei tu Sento non volevo farlo Scusami che ci sei vestito In maniera strana Una testa completamente rossa Eh vabbè Me l'equipaggiata così per caso Ma volevo solo vedere Cosa stai facendo Eh vabbè No non tira fuori Così Ok Ok Già mi rassicuro E poi così No non farlo Non farlo Guarda che mi arrabbio Non sopporto quella cosa Sto provando Ma raga Io sono bloccato sul mio lucky block Eh forse ti conviene Vesso che chiunque vieni sul mio Può soffre di una morte atroce Attento Luca Luca Ok Ok Così È stato shottato completamente Oh no Oh no Una c'era con me Sì Con una spada laser Non lo so che cos'altro Ciò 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 Porca miseria Porca miseria Era quasi la tua ventesima morte Luca Ma sai adesso Spiego cosa proporrei Allora Visto che Io che Luca Siamo a 19 morti Luca la smetti di fare esplodere cose Cosa dici Se facciamo Prima un mini scontro finale Poi chi vince Tra di noi Va contro di te Beh in effetti Tutto So Eh no però Siete schiattati entrambi No è morto prima lui È morto prima lui Hai rovinato tutto Non l'avevo previsto Scusate Vabbè selezione naturale È stato così stupido da morire A questo punto facciamo Il duello io contro di te Il nostro caro amico Bob non ha più la testa L'abbiamo un po' Decapitato Poverino Beh è una perfetta arena Per un duello Non pensi Attento Attento Che quello già sta tenendo l'alco Aspetta Ora ho ancora tolvia Con calma Soprattutto perché Tu hai già 20 morti Cripto Ma visto che Luca Ti ha giocato quel brutto tiro Quel brutto scherzo Allora vale Quest'ultimo duello Fra me e te Fai attenzione Fai attenzione Vincitore vince questo Eh vorrei dire Stai scherzando Peglialo Peglialo No dai non lo voglio far subito Vieni qua Vieni qua Mettiamoci In questo posto Siamo pronti Siamo pronti 3 2 1 Via Ok Vieni questo Ah ah Vinci Prova con l'alco Ci prova con l'alco Io salgo Io salgo No Stai buono Un bel punto di vantaggio Da cui ti ne ho vada Cripto Mi vuole il biscotto Che era preso Mamma mia Io la voglio il biscotto Luca E lotterò fino all'ultimo Per averlo Ah no Le esplosioni No Le esplosioni Se le Cripto È caduto Sei ancora vivo Non sei ancora vivo Però E adesso io ti piglio Che bella freccia Vieni qua Vieni qua No Dentro Luminum Ah no Mi hai preso Arriva giù Un cuore Un cuore Un cuore Un cuore Un cuore Un cuore Non ci credo Crepato dentro L'omino di Lego Quindi gente Questo era un altro episodio Di Lucky Block giganti Questa volta delle Lego In compagnia di Luca e Crypto Non dimenticate Lasciate a desiderci C'era anche lui Non è morto Se volete Un altro video Come questo E ovviamente Iscrivete nei commenti Chi secondo voi Ha meritato questa vittoria E noi ci vediamo La prossima volta Ciao Ciao